Gli occhi Passerei minuti e minuti e minuti a guardarti negli occhi Mi rende felice guardarti negli occhi Ed è la prima volta in vita mia Ho avuto paura sempre degli occhi puntati della gente Gli occhi sono voragini di luce Appacinante e buio Dietro il buio come dietro la luce Si appostano cecchini pronti allo sparo Ma i tuoi mi riconoscono Con un cenno che so mi lasciano passare Cammino cauto fra i tuoi fiori fragili Evito come un uomo i trabocchetti Tengo per mano te e l'insicurezza Che ci accompagna ammansita Potremmo cadere certo Ma rischiamo insieme E forse è questo Vivere la vita Grazie mille Grazie mille